Bentornati in una nuova vicenda esistenziale di un'artista crepata e dimenticata. Oggi parliamo di un artista che mi avete suggerito voi, io non la conoscevo. Non ho trovato tantissime informazioni su di lei, a essere al 100% onesta. Quelle che ho trovato ve le racconto nel modo più preciso possibile. Sicuramente è un personaggio molto particolare, la cosiddetta Witch of Positano. Cioè, proprio... Non ho messo gli anelli che fanno molto più strega. Un attimo. Ecco, ma adesso sono pronta a parlare di Vali Myers. Sono Caterina Fassina e questo è Margine, un podcast che riporta in vita artisti rimasti nell'ombra. Vali Myers nasce il 2 agosto del 1930 a Canterbury, che è in provincia di Sydney. Sua madre suona il violino e suo padre lavora nella marina inglese. Sua madre suona il violino non significa che lavori come violinista, significa che è brava a suonare il violino. I suoi primi anni di vita li passa in questo paesino dimenticato da Dio, abitato principalmente da minatori gallesi, infatti lei ha questi capelli rosso fuoco. Non è però una bambina socievole, non ha assolutamente amici nonostante vada a scuola. Lei preferisce stare da sola nella natura, riempie le sue giornate perdendosi per ore e ore nei boschi e nei prati e disegnando. Diciamo che avendo un'immaginazione molto viva, pur stando da sola, lei non si annoia mai. Quando Vali ha 11 anni, quindi siamo nel 1941, la famiglia si trasferisce in un sobborgo di Melbourne perché il padre viene trasferito. Se prima non aveva amici, sicuramente non si mette a socializzare in un ambiente nuovo quando ormai ha già 11 anni, quindi Vali si ritira sempre più in se stessa e inizia però anche a ballare, oltre a disegnare. E infatti inizia anche a maturare questo sogno di diventare una ballerina. I genitori di Vali, al posto che essere contenti che questa bambina solitaria alle soglie dell'adolescenza, quindi uno dei periodi più complicati della vita dell'essere umano, finalmente sta bambina c'ha un sogno, è un sogno che contempla studiare, uscire di casa, stare con altre persone che hanno il suo stesso sogno, i suoi coetanei, deve studiare in accademia, al posto che essere contenti, insomma, per una serie di cose, per cui penso che i genitori dovrebbero essere contenti, loro le tagliano le gambe. Non vogliono che questa bambina abbia una carriera artistica, nonostante la madre suoni il violino. Per questo prima vi dicevo, suona il violino, ma non vuol dire che lavori come artista. Il violino, diciamo, per le donne dell'epoca è più un vanto di cui parlare all'interno dei circoli dell'alta società, no? Una donna che sa suonare il pianoforte, una donna che sa suonare il violino è sicuramente molto più appetibile agli occhi degli uomini di una certa sfera sociale. Ma tornando ai genitori di Vali, sono entrambi molto rigidi e preoccupati per la propria reputazione perché Melbourne è una colonia inglese e quindi ha ereditato una certa rigidità vittoriana che è durissima a morire. L'onore della famiglia agli occhi esterni, quindi essere considerati parte della buona società, è tutto. Per cui senza una reputazione non si vale nulla. Vali ha un carattere che non potrebbe essere più distante da questa visione del mondo, a lei non gli frega niente. E infatti a 14 anni, nel 1944, lascia la scuola e se ne va di casa. È arrabbiata con i suoi genitori e quindi a quell'età se sei arrabbiato con i tuoi genitori sei arrabbiato con il mondo intero. E però nel suo caso lei non riprenderà più i rapporti con i suoi. A 14 anni lei inizia a lavorare in una fabbrica per pagarsi le lezioni di danza moderna. È la trama di Flashdance, ok? Anche perché in poco tempo lei diventa la prima ballerina della compagnia di danza moderna di Melbourne, quindi insomma ha un discreto successo, soprattutto grazie ai suoi capelli rossi, tra l'altro, perché la rendono molto riconoscibile. Comunque diciamo che a Melbourne lei inizia a farsi una certa reputazione nel circolo artistico. Tuttavia, nonostante lei ormai se ne sia andata dalla casa dei suoi genitori, è rimasta a Melbourne e la società è sempre quella.
Per cui da una donna ci si aspetta che a un certo punto lei metta da parte le proprie passioni, le proprie inclinazioni artistiche per diventare una buona moglie, una donna rispettabile, una madre impeccabile che sicuramente non sta sul palcoscenico. Secondo voi Vali è d'accordo? Assolutamente no. Per cui lei non ne vuole proprio sapere di sistemarsi perché lo trova molto noioso. Per cui nel 1949 decide che è arrivato il momento di fare un salto di carriera e quindi lascia l'Australia per inseguire il suo sogno di ballerina a Parigi. Salpa dal porto di Melbourne da sola, a solo 19 anni, e questa barca poi, dopo settimane e settimane di navigazione, arriverà in Europa. E cosa è successo in Europa? È finita la Seconda Guerra Mondiale, per cui Parigi era stata occupata dai nazisti, come abbiamo visto negli episodi dedicati al Schiaparelli, a Lee Miller, li trovate nel canale. Quindi Parigi non è che stia proprio benissimo, è mezza distrutta, l'economia fa fatica a riprendersi, tutti soffrono la fame. Di lavoro sicuramente ce n'è pochissimo. I bombardamenti poi hanno raso al suolo anche le infrastrutture, quindi diciamo ci vorranno almeno altri 7 anni prima che la città inizi a riprendersi ai livelli prebellici. E infatti la carriera di Vali nella danza non prende il volo. Tuttavia lei si rifiuta di tornare in Australia perché non vuole ammettere la sconfitta. Diciamo che preferisce essere miserabile fuori, quindi soffrire la fame, essere povera, piuttosto che essere miserabile dentro, intraprendendo uno stile di vita che non le appartiene. Quindi cosa succede? Che in pochi mesi, senza un lavoro, lei finisce letteralmente sotto un ponte, quindi lei vive per le strade del quartiere Saint-Germain-des-Prés e adotta per necessità uno stile di vita bohemienne. Vive insieme a una comunità rom, che ricordiamo era stata perseguitata dalla pulizia etnica dei nazisti, e vive anche insieme a degli ebrei sfuggiti alla furia dell'Olocausto. Insieme a loro vivono anche altri artisti squattrinati e dei ladruncoli, diciamo, ladri che rubano per mangiare, ecco, non ladri cattivi, diciamo. Vali si trova a proprio agio con questi emarginati, loro si sostengono a vicenda, sono di fatto una vera e propria famiglia. Sono tipo i bimbi sperduti di Peter Pan. Però nonostante lei si trovi bene, è costretta dalle circostanze ad abbandonare il suo sogno di diventare, diciamo, una ballerina professionista. Continua a ballare per scimolare qualche spicciolo, lei balla nei caffè o nei nightclubs, però ovviamente è tutto un altro livello rispetto a quello a cui era abituata all'Accademia di Melbourne. Di fatto però la danza la tiene in vita sia psicologicamente sia fisicamente perché le permette di avere un'entrata per mangiare e poi soprattutto le permette di conoscere praticamente tutti perché ballando, diciamo, nei luoghi di aggregazione principali e ogni tanto pure per strada, tutti sanno chi è. Quindi lei diventa famosissima nel quartiere e nel frattempo continua a disegnare e impara anche a fare tatuaggi. Si tatua pure da sola, pure in faccia. Non adesso, più avanti si tatuerà in faccia, però diciamo si tatua da sola. E ricordiamo che in questo periodo i tatuaggi non vanno di moda, cioè i tatuaggi in questo momento storico sono un motivo in più per essere esclusi dalla società, che è anche quella che ti dovrebbe offrire un posto di lavoro. Quindi diciamo che Vali è molto insofferente alle regole, ok? Comunque, tra i tatuaggi, il modo che ha di vestire, che sicuramente è povero, sono vestiti di fortuna che trova, ma insomma li abbina in modo particolare, questi capelli rossi, è difficile non notarla per le strade di Parigi, quindi diventa un personaggio. Vali diventa una vera e propria istituzione per la cosiddetta street culture, no? La cultura di strada, la cultura underground. Lei tra l'altro poi si trucca con 2 enormi cerchi neri pece proprio attorno agli occhi e si applica anche una patina bianca sul resto del viso e poi canta "Volevo essere un duro", no. Lucio Corsi con la parrucca con un accento australiano che non è così comune tra l'altro a Parigi. Dopodiché, essendo molto bella, è anche una donna particolarmente ambita, poi balla da Dio, quindi figurasse. Quando va a ballare con i suoi amici certamente è eccentrica, però balla anche molto bene e essendo così strionica, cioè
risulta per forza affascinante agli occhi maschili, no? È ovvio a tutti che Vali sia una creatura molto rara e, come tutte le creature rare, attrae parecchi sguardi. Poi sappiamo che esiste una categoria di uomini, per quanto mi riguarda irrisolti, che guarda alle donne più selvagge sperando di domarle. Credo sia l'equivalente maschile della sindrome da croce rossina. Comunque, in ogni caso, le storie che nascono con queste premesse hanno un epilogo infelice. La storia d'amore parigina di Vali è quella con Pierre Foyet, che è un artista bohemian, che è una testa calda, noto alle autorità per il suo stile di vita anticonvenzionale, che sicuramente non piace allo Stato, ma piace molto a Vali. Secondo le fonti che ho letto, lui era soprannominato il capo nella comunità, diciamo, di bohemian, ed era famoso per questo comportamento imprevedibile e anche per una camminata particolarmente felpata, diciamo, felina. Da quello che ho letto si pensa che fosse lui a raccogliere i soldi che i turisti lanciavano a Vali mentre lei danzava per strada. I due hanno questa relazione turbolenta, pare che lui le abbia anche alzato le mani molteplici volte. Comunque sono talmente tanto iconici e soprattutto esteticamente belli che il fotografo olandese Ed van der Elsken li fotografa per il suo libro Love on the Left Bank. La foto più famosa di questo servizio li ritrae in un bacio che non saprei se definire malato o appassionato, comunque sicuramente una bella foto. Quando non danza, Vali passa le giornate nei caffè di Saint-Germain e disegna febbrilmente su questo album. Non andavamo nei bar perché era di moda, non avevamo nessun altro posto dove andare. Ballare mi teneva in vita. Ho visto morire così tanti miei amici. Questo stile di vita bohemian che noi spesso facciamo per moda, l'ho fatto pure io, quindi andiamo a fare coworking, che per gli artisti non è mai coworking, ma insomma avete capito il concetto, alla Santeria per Milano oppure per Roma. Andiamo a fare coworking al Bar del 5. Bar del 5 non riesce a fare coworking manco volendo. Da Zalib, per dire. Ecco, insomma, per loro non era una scelta di vita, non avevano proprio alternative. I disegni di Vali di questo periodo sono estremamente lugubri. Sono figure umane scheletriche, sono paesaggi scuri, melanconici. Sono spesso in bianco e nero, tra l'altro. Nel 1952 però Vali viene allontanata da Parigi perché non ha un regolare permesso di soggiorno e perché il vagabondaggio è un reato. Poi lei gira pure insieme a Pierre Foyet, quindi insomma figurarsi come è vista la polizia francese. Scappa dalla Francia e ripara a Vienna, dove cerca in tutti i modi di ottenere un permesso di soggiorno, un visto, ma le continuano a respingere la richiesta. Qui incontra un architetto austriaco, Rudi Rappold. I due si innamorano e iniziano a viaggiare insieme per i paesi europei, ma comunque vengono rincorsi, cioè sono rincorsi alle calcagna letteralmente, dalla polizia perché Vali non è europea ed è una vagabonda. Rudy invece è europeo, ma è di etnia rom. Diciamo, i due fanno un sodalizio vincente in quegli anni, quindi insomma, poracci, fanno sta vita di merda, scusate il francesismo ma questo è, per 3 anni. A un certo punto capiscono che l'unico modo per Vali di ottenere la cittadinanza è di sposarsi con un europeo e così Rudy se la sposa nel 1955 a Vienna e insieme riescono a tornare a Parigi. Nei disegni di Vali iniziano a comparire i colori, o meglio, non c'è solo il colore nero. I suoi disegni sono psichedelici, non credo esista una parola migliore per descriverli. Sono un insieme di creature, spiriti, animali, oggetti, cioè sono Leonora Carrington alla 10ª, per dire, come stile. I dettagli sono curatissimi ed è per questo che alcune sue tele ci impiegano moltissimo a essere pronte. Alcune tele richiedono perfino 2 anni di lavoro. Lo scrittore George Plimpton pubblica nel 1958 il portfolio di Vali nel magazine che lui aveva fondato, The Paris Review, che è una pubblicazione parecchio importante in quegli anni. Quindi durante questo suo ritorno a Parigi, Vali effettivamente incontra figure importanti dell'arte e della cultura europea, ad esempio Sartre e Simone de Beauvoir, però purtroppo cade anche nella trappola dell'oppio.
Lo fuma insieme a Jean Cocteau, tra l'altro, quindi non propriamente insieme all'ultimo degli sfigati. Comunque, lei non riesce a liberarsene di questo oppio e allora insieme a Rudy decide di lasciare Parigi e di trasferirsi in Italia. Siamo alla fine degli anni 50. Dopo qualche mese di vagabondaggio in Italia, Rudy e Vali scelgono di trasferirsi nel Vallone Porto, in Costiera Amalfitana, vicino a Positano. Riescono a ottenere la concessione di un grandissimo terreno isolato in mezzo alle colline perché promettono al sindaco di farne un'oasi faunistica per riconnettersi con la natura. Quindi diciamo presentano questo progetto e effettivamente viene approvato. E quindi si mettono all'opera perché comunque è un terreno ancora estremamente selvaggio. Non che loro vogliano fare grandi rivoluzioni, vogliono mantenerlo selvaggio, però ovviamente servono delle migliorie. Quindi man mano Vali riempie la proprietà con moltissimi animali, diciamo che vive come una Biancaneve bohemienne, in una catapecchia che Rudy ristruttura al meglio, perché ricordiamo che lui era un architetto. Entrambi adorano questo stile di vita. Lavorando sotto la mia lampada a gas di notte, quando tutti gli animali dormono, tranne Foxy e i topi, la mia ispirazione che si muove dai monaci irlandesi ai vichinghi, alla terra del mai e poi, la piccola e fine punta di penna montata su una piuma d'oca per renderla più leggera nella mia mano, che sfiora la soffice carta bianca, il silenzio della grande valle, le mie notti, una balena arpionata si volta verso il sole. Pure negli scritti è particolarmente sognante, un po' trascendentale, ecco, in queste descrizioni. Vali dipinge principalmente su carta o su tele molto piccole, utilizza inchiostri, acquarelli, penne, talvolta anche pigmenti naturali e i suoi lavori sono pieni di simboli. Ci sono occhi spalancati, animali selvatici tipo volpi, gufi, serpenti. Poi ci sono lune, demoni, spiriti, spesso disegna anche il suo stesso volto con questi occhi grandi truccati di nero. Diciamo che è un po' il suo volto una figura archetipa, no? Un'icona selvaggia che richiama un po' la stregoneria. La sua tecnica è caratterizzata da queste linee sottilissime, una trama di segni, proprio un labirinto grafico che lei stende a macchie vivide. Colori spesso sono rosso, blu, giallo, crea un contrasto molto acceso con il bianco della carta, oppure utilizza un fondo scuro. Sono quadri molto intricati, come la mente di chi li concepisce. Come temi di queste opere parliamo sempre di esilio, di morte, di natura selvaggia, temi mistici. C'è sempre in tutti quanti sicuramente un'energia spirituale che li attraversa, perché per Vali l'arte non è una decorazione, cioè per lei è proprio un atto rituale, una forma di sopravvivenza, no? Come lo era il ballo a Parigi. Fa proprio parte di lei, non è qualcosa che lei fa per guadagnare. Vali è così iconica che quando a Positano incontra Tennessee Williams, lo scrittore, lui si ispira a lei per il personaggio di Carol nella sua opera teatrale Orfeo discende. Lei tra l'altro lo descrive come l'uomo più triste che lei avesse mai incontrato. Comunque in realtà moltissime artiste anche contemporanee si ispirano ai suoi lavori e alla sua filosofia di vita. Tra le più note sicuramente ci sono Patti Smith e Florence Welch, che tra l'altro la ricorda molto anche nell'estetica. Florence di Florence and the Machine, We Argue in the Kitchen About Whether to Have Children, quella lì. In questa oasi di pace Vali trova proprio la sua dimensione, lei disegna, si connette con la natura, per lei è la forma più alta di intimità. Però la gente del posto non la pensa uguale. È sicuramente una persona molto strana, anche a livello spirituale, ed è inserita in un contesto positano primi anni 60 estremamente cattolico, ok? Tradizionalista, quindi inizia a essere chiamata la strega di Positano. Ovviamente per molti di noi non è un soprannome derogatorio perché non c'è niente di male ad essere una strega buona, però all'epoca chiaramente l'intenzione era un'altra. Quindi Vali viene parecchio ostracizzata dai locali. Dopodiché
A questo punto io non ho capito cosa succede al povero Rudy Rappel. Comunque diciamo che Vali rimane da sola per qualche tempo a Positano, finché incontra un giovane artista del luogo, tale Gianni Menichetti. Vorrei di cazzate, ma mi pare sia ancora vivo. Non ho capito onestamente che tipo di relazione avessero loro due, se platonica o fisica o non so. Non che sia importante, onestamente, quello che è certo è che vivevano insieme e si prendevano cura dell'oasi. Ora facciamo un attimino un passo indietro. Siamo negli anni 60, la cultura hippie e underground ovviamente va a braccetto con l'arte psichedelica e spirituale di Vali. Lei di fatto viveva negli anni 60 più o meno da 15 anni. E cosa succede? Che nel 65 Flame Sean e Sheldon Rocklin filmano un documentario su di lei, entrando proprio nella sua quotidianità a Positano. Questo documentario ha un successo internazionale e quindi catapulta moltissimi statunitensi a Positano. Pensa che culo! Diciamo che ha contribuito a formare questo mito della dolce vita, quindi che Dio ce ne scampi. Comunque, dopo aver visto questo documentario, addirittura la musicista Joni Mitchell, simbolo degli anni 60, scrive la canzone Ballerina Valerie, che sarebbe Ballerina Valerie, proprio per Vali Myers. Ed è così che Vali inizia ad avere successo commerciale negli anni 70, ovviamente negli Stati Uniti. A Positano non ne vogliono proprio sentir parlare. Allora, la invitano a New York, addirittura Warhol stampa delle riproduzioni dei suoi quadri, e a New York Vali incontra tantissimi artisti underground, tra cui la musicista Patti Smith che abbiamo citato prima, che le chiede di tatuarle un ginocchio. D'altronde Vali si presenta a New York con dei tatuaggi che si è fatta da sola in faccia, cioè roba che fa impallidire i trapperini di oggi, quindi che non gliene chiedi uno almeno sul ginocchio, uno piccolino, voglio dire. Pensate Patti Smith che gira ancora adesso con un tatuaggio di Vali Myers. Il suo amico George Plimpton nel 1980 mette insieme un libro dedicato proprio a Vali, sia alle sue opere che al suo stile di vita, e Vali collabora attivamente al libro, scrivendo le didascalie dei suoi disegni e delle foto che la ritraggono. Nel frattempo, nonostante questi viaggi a New York, lei continua a vivere a Positano, continua a disegnare, a prendersi cura dei suoi animali insieme a Gianni. Però durante un viaggio a New York ha un malore e soffre 3 aneurismi. Però nemmeno quelli la fermano e infatti nel 1993 compra un biglietto per Melbourne. Vuole tornare in Australia per promuovere il proprio lavoro. L'accoglienza che la gente di Melbourne le riserva è così calorosa che Vali riesce un po' a far pace con la sua infanzia e quindi nel 95 decide di lasciare il porto alle cure di Gianni per tornare in Australia. Ovviamente ogni tanto torna a far visita a Positano, però diciamo che la sua base torna a essere Melbourne dopo 40 anni. Lei mette in piedi un piccolo studio, abita lì vicino, continua a disegnare ovviamente. Nel 2002 purtroppo contrae un tumore allo stomaco, anche se lei continua a disegnare e a dipingere. Ho avuto 72 anni assolutamente fiammeggianti, non mi disturba affatto la malattia, perché sai amore, quando hai vissuto come me hai fatto tutto. Ho messo tutto il mio impegno nel vivere. Qualsiasi drogato può morire. Ora sono in ospedale, credo che qui tirerò le cuoia. Ogni scarafaggio lo fa, ogni uccello, tutti. Vieni al mondo e poi te ne vai. Vali muore dopo un anno da questa intervista il 13 febbraio del 2003 a Melbourne. I quadri di Vali piacciono perché sono un'esplorazione della sua interiorità e sono molto personali, sono pieni anche in realtà di una malinconia evidente che è in contrapposizione con quello che lei mostra alle persone, perché è una donna estremamente dolce, chiama tutti love, amore, no? E poi sorride tantissimo, è molto disponibile, però diciamo che le sue tele mostrano sempre un mondo interiore in lotta. Tra l'altro pure surrealista, Salvador Dalì non può fare a meno che tessere le lodi di queste magnifiche tele che aprono gli occhi dello spettatore su
un mondo assolutamente diverso, no? Dove tutte le regole vengono sovvertite. Ovviamente la sua arte continua a influenzare in modo molto silenzioso, noi non ce ne accorgiamo, però basta solamente che noi apprezziamo il lavoro di Florence Welch che effettivamente stiamo apprezzando anche quello di Vali. Ha lanciato un'estetica di fatto, però nonostante questo è proprio perfetta per il nostro podcast, perché effettivamente vive proprio al margine lei, proprio sotto i ponti, nei boschi, e non è conosciuta praticamente da nessuno. Cioè, io l'ho conosciuta grazie a voi, ad esempio, e tra l'altro vi devo ringraziare perché nonostante sia molto lontana da me come estetiche, come anche scelte di vita da un certo punto di vista, comunque ammiro moltissimo il suo coraggio e la sua libertà, aveva una cazzimma tanta. Questa vicenda esistenziale finisce qui. Iscrivetevi al canale, lasciate commenti sotto, se avete altre artiste che magari io non conosco, suggeritemele nei commenti e noi ci vediamo settimana prossima. Tanti bacini sul nasino.